Load Save Preset Consente di caricare un preset già esistente, salvare o cancellare quelli generati. Vi consiglio di non eliminare quelli che già trovate di sistema, poiché ripristinarli non è molto semplice. Ad ogni modo abbiamo a disposizione varie tipologie come lo standard, Blizzard, la pioggia, Rain, la nube, Mist, la nevicata, Snowfall. Naturalmente questi sono diversi anche per genere e per tipologia di emettitore a cui ci riferiamo. Difatti per caricarli basterà comunque cliccare due volte sulla voce che preferiamo. E notiamo che di default vengono applicati e abbiamo tali effetti.